Sì, mi scemo, non ci dà più. Guarda. No, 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 no. No, ma fin, datti lì. Stanno bronzi, stanno bronzi. Oh, ottimo, io attacco. Vai, vai, tutto volo. Vai, vai, vai. L'ho visto. Un, due, tre, stella. Un, due, tre, stella. Un, due, tre, stella. Stiembits. Poi, pontine al base, partine. Sì